E' la bella maia, i colori e i tuoi, e' scritto i miei professori, ma sono colori perché lo faccio a fare. Oh ma se ti riesci, i colori stessi, i miei genitori stessi a te, voglio stare con me, lo peggolino, e' appunto degli attivi, e' la scuola da gentili. Poi le stesse per le islami e piano, lavoro nazionale e caminato, e' di base a niente e' buon santino, lo parte, lo tanto al quino, e' ma dove sei già? Acco di stascio, ci hai anche al bordo, e se una scuola ci passerà, con lui non virà, è una vittoria. Ognuno amare un'attività in questa struttura Metti l'acciaio, assunzi e fuori Ognuno è testa, davanti a cantare Passaggio al volo, con precisione Ora il pallone che la niente va a trovare Ognuno è un'attività, l'attività Ognuno è un'attività, l'attività L'attività, l'attività, l'attività L'attività, l'attività, l'attività L'attività, l'attività, l'attività L'attività, l'attività, l'attività Questo è ciò che Roma le va insegnar Dai professori, abba, tentare Siete belle e l'indica Perché Roma c'è da fare Roma, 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 Roma Siete belle e l'attività